I Love Disco Bentornati cari discolovers, pronti ad andare a scoprire un'altra grande amica di I Love Disco? Beh, lei è bellissima, giovanissima, Nina Senniker. Nina Senniker, una bellissima donna, un buon rapporto con la moda. Sì, buon, direi buon, non è uno dei migliori, però sì, me la cavo. E con la musica invece? Ah, la musica l'adoro, senza musica non potrei fare nulla, insomma, da quando pulisco la casa, quando corro in palestra, deve esserci sempre la musica. Musica preferita? Ma io sono abbastanza commerciale, quindi la musica preferita sarebbe Rihanna, Lady Gaga, Beyoncé, Justin, Madonna, insomma, non sono una molto originale. Sei giovanissima, la musica degli anni settanta, la disco music, te la ricordi? Adoro, adoro. Infatti quando vado, perché a me piace la musica commerciale, però quella tipo house, troppo forte, non sempre. Quindi quando voglio proprio divertirmi con le mie amiche e fare pazza, vado ad ascoltare, vado a ballare la musica degli anni settanta, che secondo me è divertentissima. Te ne ricordi una in particolare che ti piace? Vabbè, io adoro tutte le canzoni del Grease, del musical, del film. You're the one that I want, you are the one, one. Quella mi piace, vabbè, ci sono tante. Quindi è anche una brava ballerina. Ballerina, sì, cantante, no. Senti, per noi in camera ci dice I Love Disco. I Love Disco. Grazie a tutti.